Oh, mi piace tanto. Andrà tutto bene però, tranquillo. No, Rapunzel. Te lo prometto, devi fidarti di me. No. Sta calmo, tu respira. Non ti lascerò fare questo. E io non ti lascerò morire. Ma se mi salverai, sarai tu a morire. Ehi, andrà bene, vedrai. Rapunzel. Aspetta. Eugene, cosa... No! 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 Che cosa hai fatto? Che cosa hai fatto? No. No, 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 Grazie a tutti.